Truce Baldazzi e Maurizio Merluzzo stanno per sfidarsi qua ad FCW Live E' il titolo di campione di YouTube on the line Merluzzo e Truce Baldazzi non si piacciono L'abbiamo capito anche l'ultima puntata di FCW L'abbiamo visto Con che aggressività si sono picchiati se ne sono dette Ed è giunto il momento per Merluzzo di mettere in paio i titoli Di campione di YouTube contro colunque ha vinto la Battle Royale La scorsa settimana Truce Baldazzi ed è qua in FCW Live Questo è un match valido per il titolo di campione di YouTube Ed ecco vediamo a entrare lo sfidante Il rapper di Rustiniano Truce Baldazzi Vincitore della Battle Royale di Aciwami Che l'ha fatto diventare il number one contender per il titolo di FCW YouTube champion Adesso si si dirige verso il ring Per andare a frontare il primissimo FCW champion YouTube champion della storia Merluzzo E' undefeated Non nessuno l'ha mai sconfitto il match uno contro uno Merluzzo Forse Sergio Baldazzi ce la farà Riuscirà a mettere fine alla streak I Merluzzo sono ancora un po' scioccato di la verità Per via di ciccio gamer 89 Ma lasciamo per Eccolo qua amici sportivi Il doppiatore Il frullamone Maurizio Merluzzo con la cintura di FCW YouTube champion Una bestia amici sportivi Merluzzo non lo ferma nessuno E' fortissimo E' veramente forte I fan lo adorano Tutti lo adorano Come si fa a non adorare malissimo Merluzzo Il primo YouTube champion della storia Ha già vinto il titolo ai gigli Qualche settimana fa contro Matteo Montesi Da quel momento Si dimostrato di essere un vero capio nel sito Ma chissà se riuscirà a difenderlo Ecco qua l'albito alza al cielo il titolo Truce Merluzzo Che il match abbia inizio Si parte con un clinch al centro del ring Merluzzo spinge subito il rapper nell'angolo Vai via guarda l'arbitro che Cerca di separare i due amici sportivi Anche se questi due non hanno fai da molto lunga Comunque c'è molto risentimento Una chop da parte di Merluzzo E di nuovo lo spinge all'angolo Guardate che prova di forza Merluzzo sta dimostrando veramente Che nonostante la ciccia e il grasso E la stazza Di Tucci Baldazzi I muscoli Contano veramente qualcosa Ma Baldazzi Eh no Dice no basta eh Nessuno mi capisce I professori mi hanno tradito E di nuovo Merluzzo lo spinge in un angolo Merluzzo sta bolleggiando Truce Baldazzi E guardate che Truce Baldazzi Lo spinge via Di nuovo un clinch Adesso sta Baldazzi Spingere Merluzzo dall'altra parte Sono prove di forza Per vedere chi ha le braccia più forti Tra i due E l'abito inizia ad essere un po' stufo Amici sportivi eh Merluzzo boom Sgambetto e terra Truce Lo rigira Calcione Un altro clinch Accetto del ring Si parte con una headlock Baldazzi Spinge a buttare il campione Ops Niente da fare Merluzzo scappa Dalla mossa E dropkick Amici sportivi Boom Terra Sta a terra Sta a terra Dice Merluzzo Fa leva sulla gamba E via Ginochi di Baldazzi Che se ne va Se cedono le gambe Tutto il peso di Truce Andrà a finire Per terra C'è un voragine Certo del ring E di nuovo Merluzzo Guardate Guardate come sta Insegnando A stare a terra Truce Baldazzi Merluzzo porta Baldazzi Certo del ring Vediamo un suplex Baldazzi Respinge via Il campione Pratese E niente da fare Di nuovo Merluzzo Se lo porta sotto Vedremo forse un suplex Lo solleva Guardate la forza E niente da fare Baldazzi Solleva Merluzzo E boom Backbreaker E di nuovo Backbreaker Che sia forse lui Colui che Butterà giù Merluzzo Per la prima volta Colui che prenderà Il titolo Di campione Di youtube Che forza Da parte di Truce Baldazzi Amici sportivi Attenzione Merluzzo German suplex Wow Merluzzo Solleva Baldazzi Mi fa vedere Boom Backbreaker Nonostante tu sia grasso Io ti sollevo Io sono forte Sta a terra Non è detta vera Non fine la galera Merluzzo Solleva di nuovo Baldazzi Vedremo un'altra Backbreaker E' tutta Una prova di forza Un incontro Motofisico Tra i due Amici sportivi Via Solring Comitata in faccia Al rapper Di Rasignano DDT Merluzzo Trascina Rapper Vuole finire qua Senza Sare Mossa finale Vuole finire il match Uno Due Nonostante tutto Merluzzo E' famoso Ecco NFCW Per finire il match Molto velocemente Ricordiamo Il match contro Matteo Montesi Troppo pochissimo Neanche 4 minuti 5 minuti di match Valido appunto Per il titolo Di campione di YouTube Adesso lo scambia I due Scambiano posizione Ai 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 Guardate come lo Ai Piedone Grassone Sul petto di Maurizio Oh Spinebuster Lo attende E' pronto per essere frullato Amici sportivi Gli siete pronti Gatto E' schienato Boom Ma a casa il Truccibaldazzi A casa Fa schienamento Uno Due Oh che cosa Neanche Merluzzo ci crede Guardate Neanche lui Truccibaldazzi Ha calciato via La mozza finale Di Maurizio Merluzzo Incredibile Oh ops Baldazzi Solleva Merluzzo Con una gorilla Power slam Wow Baldazzi Trucci Truccibaldazzi Prova schienamento Uno Due Ma guardate Guardate il doppiatore Che si libera da Questo fardello Baldazzi Prova un dropkick Baccale Chissà come mai Non c'è creato Buco sul ring Merluzzo Irish whip Baldazzi Sul lepron ring Via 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 Baldazzi Rimuota Sul tappeto Oh mio dio La bomba La bomba Mossa finale Boom Oh no Oh no Uno Due Oh mio dio Per un attimo Ho creduto che L'inevitabile Stesse per succedere Ah Di nuovo Ginocchio Ho preso di mira Baldazzi Irish whip Manda Merluzzo All'angolo Ragazzi Truce Baldazzi Si sta Dimostrando Un vero Avversario Per il titolo Di campione Di youtube Non è mica Da poco Il secondo titolo Più importante Qua nfc w Snap Bear Testata da parte Del doppia tori Marisa Merluzzo Merluzzo prende Baldazzi Lo trascina Dove? Alle corde Lo mette alle corde Baldazzi lo manda via Dice forza Guarda tu non sei buona Niente Tito lavoro Ho detto che Avrei preso titolo Stunner Oh mio dio Questo ha fatto male Guardate Dice Alzati su Merluzzo Forza Tu dicevi Mi avresti schiacciato Che succede? Sei più tanto guapo Adesso Pugno in faccia A Maurizio Merluzzo Un altro pugno Oh no Quella è sangue Sangue Merluzzo Sta sanguinando Amici sportivi Abbiamo già visto Un titolo cambiare Oggi in fcw Merluzzo Sale sul ring Oh ops DDT Di nuovo Damien Dinertine La mossa Dello hall of famer Jake the snake Roberts E' giunto il momento Per lo schianamento E' finito Amici sportivi Merluzzo Va la vittoria Uno Due Oh Oh my god Oh mio dio Baldazzi è più motivato Che mai Eccoci Mazza finale Cotto e schienato E' la fine E' la fine E' la fine Uno Due Tre Dai Merluzzo Here is your winner And still The FCW YouTube Champion Maurizio Merluzzo E' quel vostro vincitore Che ha difeso il titolo Di campione di YouTube Ma la salta di Tugio Baldazzi Non è stata facile Amici sportivi Forse L'incontro più difficile Da quando Maurizio E' diventato campione Ma ce l'ha fatta Amici Ce l'ha fatta Ed è giunto il momento Di passare Uno dei match Più attesi In FCW Nella storia Della nostra federazione Un match Di Matteo Montesi E' bello figo